Il dottore ha smesso la sua collaborazione da mesi, ormai, ma io avrei bisogno di fare alcune domande, signor Fonzi. Ma invece, Martina, che fine ha fatto Martina? Non conosco nessuna Martina. Ah, peccato. Con chi ho piacere di parlare? Sono la responsabile della trasmigrazione dei profili nel processo di acquisizione in atto. Se non le dispiace arriverei al punto. Non ho capito bene. Quindi sì, arrivi al punto. Oltre ai modi e alle parole, la responsabile della trasmigrazione dei profili nel processo di acquisizione in atto aveva la voce da stronza, inconfondibile, senza sbavature sulle vocali, senza difetti di articolazione nelle consonanti e quel tono metallico standard. Eppure aveva qualcosa che mi suonava familiare, quasi affettuoso. Lavoriamo è stata acquisita da Omniwork grazie al bonus previsto nell'operazione salva impiego del decreto ministeriale del 22 maggio scorso. Quindi tutti i profili appartenenti al database di Lavoriamo sono passati alla gestione di Omniwork, la quale, per semplificare la sua organizzazione interna, ha deciso di chiudere la ragione sociale di Lavoriamo e di trasmigrare tutti i profili nei suoi database. Ok, cioè non mi state licenziando, quindi tecnicamente sì, praticamente no. Le stiamo chiedendo il consenso per trasmigrare il suo profilo sui nuovi database, così Omniwork potrà continuare ad avere accesso alle sue competenze per collocarla meglio sul mercato del lavoro, esattamente come faceva Lavoriamo. Ma io avevo un lavoro con Lavoriamo, certo, ed è per questo che la sto chiamando. Essendo lei un ex dipendente, deve dare il consenso finché cambi il suo datore di lavoro, che è una delle due parti del suo contratto, quindi questo passaggio non può avvenire in automatico. Scusi, quale sarebbe la lettera parte del contratto? Ma come? Lei è vero che non avevo mai dato l'esame di diritto del lavoro, ma ci poteva arrivare lo stesso ad evitare di fare la figura del fesso cosmico. Tant'è, cambiai direzione, facendo finta di nulla. Ma no, intendevo tutti gli altri profili vengono trasmigrati automaticamente, senza essere avvisati, e se magari qualcuno non vuole, viene mandata un'email a tutti, è stata mandata anche a lei, e comunque ognuno ha il diritto di poter uscire dai nostri database quando desidera, è tutto in regola, non ne dubito. Ma quindi io posso continuare a svolgere la mia mansione sui social? Signor Fonzi, prima deve dare il consenso alla trasmigrazione e poi rimango fregato. No, nel giro di pochi giorni le verrà assegnato un incarico equivalente. Omniwork non licenzia nessuno, ogni risorsa ha le sue caratteristiche da sfruttare. E noi non facciamo altro che fare incontrare la domanda con l'offerta, esattamente come faceva Lavoriamo, di cui abbiamo acquisito lo spirito, oltre che database. Sarà, ma in realtà mi sembrava che questa tizia fosse proprio stronza e che in qualche modo dietro questa richiesta si nascondesse una fregatura. Probabilmente era colpa delle telefonate registrate in cui tu potevi accettare o non accettare di tutto, semplicemente dicendo sì.
Una volta cambiai il mio piano tariffario dello smartphone, dicendo sì a una super cazzola di cui non avevo capito niente. Tipo 1000 sms ammessi, un'epoca in cui gli utenti sono sotto i 25 anni non sapevano manco cosa fossero gli sms. Niente di grave, per carità, ma ero sempre titubante a dire di sì, che venivano registrati. Avevo paura di ritrovarmi senza acqua in casa, senza elettricità, oppure sposato con una coreana, che abbia sperimentazioni su nuove forme di torture legali e via dicendo. Dall'altra parte non avevo molta scelta e non mi sembrava che ci potessero essere grossi rischi nel dare questo tipo di consenso. Così andai a cercare e analizzare attentamente il significato di trasmigrazione e trovai delle seconde definizioni che tiravano in ballo l'anima e così la razionalità e l'ateismo mi portarono a pensare che non fosse possibile né vendere né comprare un'anima. Così mi decisi di dare consenso a queste trasmigrazioni. Ok, bene, dovrebbe dire di sì. Cosa devo fare? Dire sì. Adesso. Sì. Come ha fatto lei adesso? Esattamente. Aveva una voce da stronza, ma la percepivo come se fosse una persona intima. Chissà perché. Se mi dici il tuo nome, ti dico sì. Se mi dici di sì, le dico il mio nome. Puoi darmi del tu? No. Sì. No, non posso. L'ho detto. Cosa? Sì. Ah, bene. Quindi è tutto in ordine. Lei autorizza la trasmigrazione. A breve le faremo sapere. No, dico quindi il tuo nome. Sei sicuro di volerlo sapere? Arturo. Aveva cambiato tono e modo di parlare, oltre ad essere passata al tu. La voce misteriosa della responsabile della trasmigrazione dei profili nel processo di acquisizione in atto ed in realtà Benedetta. Quella stronza che non sentivo da anni e che nel frattempo si era laureata in qualcosa di strano. Si era trasferita a Londra e in tempi record aveva fatto carriera dentro questa Omniwork. Mi disse che aveva smesso di fumare appena finita la maturità, ma io sapevo per certo che nel frattempo aveva continuato a spacciare e che la sua vita era cambiata. Non stava più con quel Bruno da un bel po' e ora viveva felice in Inghilterra, in compagnia di 2 cani e Victoria, la sua compagna. Non ricordo bene, ma mi sa che bestemmiai di gusto per la sorpresa. Scusa se sono stata fredda, ma la procedura prevede un certo distacco professionale e quando ho visto dal file che eri tu mi sono dovuta concentrare il doppio per restare impassibile. Ora ho spento la registrazione della telefonata. Capisco. Beh, quindi stai bene? Sì, molto. Vienimi a trovare qui se ti va. Ho una casa grande, ci piace ospitare amici. Grazie, Benedetta, ma non avevi in programma di venire a Londra. Beh, come vuoi. Chissà perché mi imbarazzava così tanto parlare con la prima ragazza con cui avessi fatto l'amore. Stronza com'era stata, avrei dovuto semplicemente trattarla di merda. Ma forse dentro di me covava ancora il desiderio di stare con lei.
una lettera volta, 7 anni dopo, per farle vedere com'ero diventato bravo a scopare. E la presenza di questa sconosciuta Vittoria mi nervosiva come quella di Bruno. Allora, quindi misi giù il telefono, salutandola cordialmente, e iniziai a cercare dei voli per la capitale inglese.